aria sembrava aria leggiadra scalpitava con uno schiaffo leggero toccava nel riverbero del vento nidificava avani perché riportati a di bruscamente svegliava da un sogno inerte quadro marmoreo e lucente segnale che fiocamente svaniva area che nerea delucidazioni portava in un profetico nuotare di sembianze amare la chiarezza cantava sembrava fuoco e tutto bruciava l'estinta forma dell'atto gradito coceva evacua cenere diveniva nera grigia la forma di una tromba nell'aria compiva sbriciolata nel basso corso la ridente tromba sembrava marrone ora terra glorificata malleabile era fondeva a spiriti quell'aria sul perenne suolo spingeva nelle rinvigorite radici di caduce o potenti tranquilla traduceva quel vento lontano da un giorno attinto sporcato da un sogno mancato nella terra segno simbolo pregiato l'acqua raggiungeva sotterranea verso il cuore il suo credo il suo perché il perché originale briciola feconda di cenere al mare